La sedicenne cantante Claudia Rita Messina di Favara fa un appello ai telespettatori di Sicilia TV per accedere alle finali del concorso canoro indetto dalla trasmissione televisiva di TGS Parole Semplici, condotto da Francesca Spera. Il regolamento del programma musicale prevede che i 24 concorrenti siano scelti dal pubblico mediante un televoto che è partito lo scorso 10 maggio e che si chiuderà lunedì prossimo. Il brano presentato dalla giovane cantante favarese è Domani io ti cercherò, di cui la stessa Claudia è autrice del testo. La musica invece porta la firma del maestro Edmondo Negri. Votare la studentessa del secondo anno dell'Istituto Alberghiero Ambrosini è facile, basta inviare un solo SMS per ogni singola utenza telefonica al numero 389 4848 728 con su scritto Voto Claudia Messina. Alla fine della consultazione televisiva si avrà la lista ufficiale degli artisti che accederanno alla fase finale del concorso musicale, che si concluderà la prossima estate e che assegnerà al cantante vincitore una borsa di studio dal valore di 10.000 euro. Claudia Rita Messina, partecipante del programma televisivo Parole Semplici di DGS, una tua canzone in gara in questo momento, ci ha aperto un televoto. Sì, è una mia canzone scritta da me, quindi un brano inedito. Ma frequento un'accademia a Palermo, si chiama l'Accademia Il mio canto libero e lì ho cominciato a studiare nuove tecniche e da lì ho scritto una canzone inedita. Nella tua famiglia non sei l'unica cantante, recentemente la partecipazione di tua sorella ad un altro programma famoso. Sì, io canto con mia sorella Silvia Messina. Cosa chiedi alla città di Favara oggi? E di votarmi al numero 389 4848 728. In pratica questo voto serve a luglio, noi faremo è un SMS, dovete scrivere voto Claudia Messina a questo numero. Aiutatemi a vincere questo concorso perché in ballo ci sarà una borsa di studio di 10.000 euro per realizzare un CD.